Ciao a tutti ragazzi! Siete pronti per imparare i colori con gli animali? Lo squalo, il limone, il sorpente, il gorilla, il coccodrillo Yahoo! Il coccodrillo che faccio bene, con l'acqua colorata e sono tutto blu Blu Yahoo! Io con la soccodrilla che faccio il bagnetto nell'acqua colorata e sono giallo Giallo! Yahoo! Sono il serpentello che faccio il bagnetto nell'acqua colorata e sono giallo! Rosso! Yahoo! Sono leoncino e faccio il bagnetto nell'acqua colorata! Verde! Verde! Yahoo! Sono leoncino e faccio il bagnetto nell'acqua colorata! Viola! Lo squalo! Il leone! Il serpente! Il gorilla! Il coccodrillo! Yahoo! Ooh ooh ooh! Aaaahoo Thess했습니다, po'